Fra l'ombre adesso a raccontare l'altero, va dai trofei della sua roba. E dove corri, signor, con questa spode? Amico, si han vendicati e libera la terra dal suo tiranno. Ecco infelici acciaro, padriano svenò. Come solea l'abburrito romano, per questa oscura via passare a culto di Mirena soggiorni, un suo seguace, complice del segreto bel palesò. Fra questi eroi del tembro loro ha trovato un traditore. Al varco travestito in Calguisa io lo aspettai, finché passò col servo e lo svelai. Ad il nemico invece potrevi farà quell'ombre altro a finire. Fu previsto il caso, finse cadere quando mi fu vicino il selvorreo. Con questo segno espresso, Cesare spose, assicurò a se stesso. Chi sarà quel romano? Stringe un acciano e sanguigno mi pare, potessi in volto mirarlo almeno. Ora che faremmo, fuggendo per la via che facesti, incontro andiamo a un ville che concorsi al tuo volto serale. Sugli altri ingressi degli anservi e custodi, io voglio prima ricercar se ne fosse altra via di fuggire. Fra quelle pianti nascosto attendi, io tornerò di volo. Sollecito ritorno, ho parto solo. Questo, no, quel sentiero, sì, questo è letto.